Tu, ragazza fiorentina dello scorpione, mi hai parlato scorpionicamente della bellezza notturna del cimitero di Fiesole, di come gli indumenti di suora nel film in cui hai recitato ti calzassero a pennello, passerai la fine dell'anno meditando con una tua amica. Tu, donna del sagittario, mio talismano, che vivi davanti al mar Ligure, scali oggi con la luna in sagittario le Dolomiti per raggiungere una vetta. La principessa Leila è tornata nel bocciolo, nel fiore chiuso della rosa Forza. Mallory, del Cancro, si chiede dove sia l'interruttore per non pensare più, lei scrive così. Anche l'inarrestabile filosofo Regazzoni si ferma per annusare l'aria in attesa di un nuovo temporale. L'angelo Poiel, mentre risalto le bruttezze del mondo, fa ritirare la bellezza verso l'interno. Ritirati, taci, sprofonda in te, sedevi, inspira. Nel cuore ci sono armonia, fortuna, talenti. Poi, rosa, ti riaprirai con l'anno nuovo, incantando col tuo nuovo profumo. Senza spina, espirazione. Dal 27 al 31 di dicembre, giorni dell'angelo Poiel. L'angelo della modestia, della fortuna, del talento.